E qui probabilmente si spegne l'ultima speranza Però forse no, attenzione, Bollucci la riprende Attenzione a Morata, c'è po' mal limite, Morata, Morata, Vidal, Vidal, là dietro, Pirlo, Pirlo destro La Juve ancora, la Juve ancora, la Juve ancora alla scadere Li fa sedere Andrea Pirlo, prende il derby, lo azzuffa allo scadere del recupero Mozart, delizioso, dal limite del rai di rigore E' un gol scudetto questo, è come quello di Genova dell'anno scorso Può essere un gol scudetto, il derby è ancora nostro Il derby è ancora nostro, il derby è ancora nostro Il derby è ancora nostro, il derby è sempre solo nostro Pirlo, con il numero 21 Andrea Mozart, Pirlo, la messa Quando non ci credeva più nessuno E' un gol da campione Salti di gioia, un po' nel più scatenato Vuole spaccare la schiena, la felicità anche di De Bonucci Tutti addosso andranno a Pirlo, se ne è meritato Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti